Salmo 7 Signore, mio Dio, in Te mi rifugio. Salvami e liberami da chi mi perseguita, perché non mi sbrani come un leone, non mi sbrani senza che alcuno mi salvi. Signore, mio Dio, se così ho agito, se c'è iniquità sulle mie mani, se ho ripagato il mio amico con il male, se a torto ho spogliato i miei avversari, il nemico mi insegua e mi raggiunga, calpesti a terra la mia vita e trascini nella polvere il mio onore. Sorgi, Signore, nel Tuo sdegno, levati contro il furore dei nemici, alzati per il giudizio che hai stabilito. L'assemblea dei popoli ti circondi, dall'alto volgiti contro di essa. Il Signore decide la causa dei popoli. Giudicami, Signore, secondo la mia giustizia, secondo la mia innocenza. O Altissimo, poni fine al male degli empi, rafforza l'uomo retto, tu che provi mente e cuore, Dio giusto. La mia difesa è nel Signore, Egli salva i retti di cuore. Dio è giudice giusto, ogni giorno si accende il suo sdegno. Non torna forse ad affilare la spada, a tendere e puntare il suo arco. Si prepara strumenti di morte, arroventa le sue frecce. Ecco, l'empio produce ingiustizia, concepisce malizia, partorisce menzogna. Egli scava un pozzo profondo e cade nella fossa che ha fatto. La sua malizia ricade sul suo capo, la sua violenza gli piomba sulla testa. Loderò il Signore per la sua giustizia e canterò il nome di Dio, l'Altissimo.